Questa è la via Cava di San Giuseppe. Qui vediamo che ci sono due canalizzazioni, una laterale scolpita e l'altra scolpita al centro della via in terra. Se risaliamo sulla sommità troviamo invece della via Cava, quindi di tutto quanto il Poggio, troviamo più di queste due canalizzazioni, ne troviamo molte di più, tutte quante che convergono dentro la via Cava. Quindi ciò fa ritenere che c'era anche un discorso di reggimentazione delle acque, quindi per rendere salubri i pianori alti e per avere acqua a disposizione a vari livelli di tutte quante queste località, quindi l'acqua per le necropoli, l'acqua per i templi, l'acqua da bere, l'acqua per irrigare e l'acqua per evitare anche lo spaccarsi del tufo, perché specialmente d'inverno l'acqua congelando si spacca le pareti. Questa piccola via Cava qui alla mia sinistra conduce ad un'altra necropoli adiacente, è di dimensioni ridotte, tant'è vero che ci passa una persona sola alla volta e probabilmente proprio in origine le più antiche erano più piccole come queste, poi col tempo, quando sono state frequentate dagli Etruschi, sono diventate più larghe, sono state cambiate e sono state costruite le grandi necropoli come questa che sta qui di fronte che adesso vediamo, e sono necropoli che cominciano a partire dal VII secolo a.C. Le vie cave probabilmente invece queste piccole, antiche, sono pre-etrusche, probabilmente sono state iniziate molti secoli prima dagli Etruschi, da un'altra civiltà, probabilmente dell'età del rame. Sopra le pareti della via furono costruite delle chiese. Questo è un pezzo di muro che resta di questa chiesa, appunto, forse dedicata a San Giuseppe, perché la via Cava si chiama via Cava di San Giuseppe, e su quella pietra si riconosce il trigramma di San Bernardino. Il trigramma di San Bernardino composto da tre lettere IHS, che vuol dire appunto Gesù Cristo Salvatore.